Dal Dererum Natura di Tito Lucrezio Caro Quando nel grande mare i venti sconvolgono acque tranquille, guardar da terra il grande affanno di altri, lì c'è piacere. Non che sia godimento gradevole il fatto che altri soffra, ma è piacere guardare i mali da cui tu stesso sei libero. Anche scorgere grandi scontri di guerra che si svolgono nella pianura senza che tu sia nel pericolo, lì c'è piacere. Ma nulla da gioia maggiore del possedere, ben fortificati da dottrina di saggi, templi sereni donde tu possa osservare altri là in basso e vederli incerti vagare e sperduti cercare una via nella vita. Si sfidano sulle proprie capacità, fanno gare di titoli nobiliari, notte e giorno s'affannano con fatica tremenda per arrivare al sommo della carriera e a grande potere. Intelligenze miserevoli gli uomini, animi senza luce, in una vita piena di ombre, in pericoli grandi, si consuma quel po' di tempo che abbiamo. Non avverti che altro a se stessa natura non reclama, se non che il dolore stia lontano dal corpo, ben rimosso e nell'intelligenza goda un piacere avvertibile, lontana da preoccupazione e paura. Perciò avvertiamo che per la natura del corpo poche cose assolutamente bastano, tutte quelle che allontanano il dolore e che valgono anche a fornire molti piaceri sensibili. E' più accetto alle volte. La natura in se stessa non sente mancanze se non ci sono in casa statue dorate di giovani che sorreggono con la destra a fiaccole accese perché ci sia luce nei banchetti notturni. O se il palazzo non splende d'argento e non brilla per l'oro, né le cetre fanno echeggiare i soffitti a riquadri dorati. Anche senza tutto ciò, sdraiati tra amici su un morbido prato, presso un rivo d'acqua sotto i rami di un albero alto, non con grandi mezzi, gradevolmente ristorano il corpo, in specie quando il bel tempo sorride e stagione dell'anno sparge di fiori l'erbe verdeggianti. Nel calor della febbre si allontana più presto dal corpo, se in lenzuola ricamate e su porpora accesa di rosso ti agiti, più di quando accade se ti tocca dormire in vestito plebeo. E perciò, perché nulla nel nostro corpo valgono ricchi tesori, né nobiltà, né la gloria d'un regno, ugualmente anche all'animo si deve pensare che a nulla essi giovino.